Via che andiamo! 150, destra 4, 2 tempi, 20, sinistra 3, non tagliare, per destra 3 taglia, 20, destra 2, subito tornante destro, per tornante sinistro, per tornante destro, non tagliare, in sinistra 2, 50, con pressione su sinistra 4, per accenno destro 30, sinistra 3, 2 tempi, per destra 2, 30, alla roccia, accenno sinistro, per subito, destra 2, 30, sinistra 4 al muro, per accenno destro e accenno sinistro, per destra 3, 3, 50, al muro, sinistra 2, 2, per destra 3, 2 tempi, in accenno sinistro, al giallo, sinistra 2, 2 tempi, 20, accenno sinistro, al palo, destra 4, 4, andiamo, andiamo, in sinistra 3, per destra 2, in sinistra 3, per destra 2, tagliare un pedo, bravo, 50, in versione destra, 50, in versione destra, bravissimo, per sinistra 3, vai, per destra 3, 2 tempi, 2 tempi, per sinistra 4, apre, continua, sinistra 4, 50, in versione destra, e andiamo Gianni, sinistra 4, destra 4, apre, 100, mi hai fatto emozionare, al muro, sinistra 2, per destra 3, 20, occhio a quello di capecchiato, in sinistra 3, 2 tempi, per sinistra 2, per destra 3, al palo, apre, destra 3, apre, 2 tempi, 20, sinistra 2, 2, 20, sinistra 5, 100, al rail, chicane, entri a destra, 3 elementi, stacca bene, bravissimo, andiamo, al cartello, sinistra 5, 50, destra 4, per tornante, e destro, taglia a sport, forse, allargava bene, bravissimo, andiamo, sinistra 4, per destra 4, 200, al rail, stacca, sinistra 2, tranquillo eh, che capita, 50, alla chiesa, destra 2, in sinistra 2, per destra 3, vai, per sinistra 3, non tagliare, in destra 2, 20, tornante sinistro, sporco, in accenno destro, per tornante destro, tornante destro, 100, sinistri, per destra 4, tieni eh, porco Dio, sta seconda, fine, bravo, porca troia, eh, in destra 2, è così, bravissimo, ma l'hai fatto emozionare, ti ho fatto emozionare, sì, ho sbagliato in piena nota, ma sono più emozionato, ma sono più emozionato,